Io credo che non ci sia dubbio sul fatto che le nostre destinazioni devono diventare delle destinazioni intelligenti e devono puntare sulla innovazione e sulla digitalizzazione, perché abbiamo bisogno di assolutamente evolvere e questo è il miglior modo di farlo. Non si basta da solo questo aspetto, deve esserci la collaborazione, la condivisione, le reti territoriali, quindi di territorio vasto che non deve limitare il singolo comune. Conferenza dei sindaci ne è un esempio di una governance assolutamente positiva, condivisa e che coinvolge 10 comuni. Quindi da questo punto di vista dobbiamo sempre avere lo sguardo aperto alle reti e alla collaborazione tra comuni, tra enti e all'interno anche delle associazioni di categoria e degli enti di promozione. E poi l'ultimo aspetto, noi dobbiamo avere delle opportunità attraverso i bandi per continuare a interrogarci su quelli che sono i nostri numeri, perché se conosciamo i numeri possiamo gestire, pianificare e organizzare al meglio la nostra località. Come dico sempre, noi non dobbiamo essere gestiti dai flussi, ma dobbiamo gestire i flussi.